Così vedi? Ti fido di te eh Dovrei bustarmi qua, vabbè Ma lì, sti vabbè Ti fido di riservo Grazie per la visione! ma che cazzo di cavallo che fai tipo mi devo alzare la testa tutti come vedo ma che cazzo mi ha aspettato il disco dai non voglio segnare così non ne st ci sono Ti va incontri che non mi piaceva. Nati, buc'è una volta. nooo è trasparabile per te è trasparabile allora fai l'effetto che hai messo l'effetto che fa a destra ok Cosa? Perché cacci? Ciao